Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non è una знаю beginning, c'è il metà che protegge protegge soltanti 7 non ridi non stai si ragazzi più quella di legia tra i tre più sì un tiro un tiro il tiro si è messo benissimo si è messo benissimo